La tua volontà, come il cielo, così in terra, tra i giorni, i nostri mani e i tuoi mani, gli elementi al cuore di Sostrigenzi, come anche noi che vi rileviamo dei nostri desiguali, e non ha fatto nascere l'orientazione, ma liberaci dal cuore. Liberaci, Signore, da tutti i mani, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre. Liberi dal peccato e sicuri da ogni inculmamento. Nella tesà che si cuovia la deata speranza che venga al nostro Salvatore, Gesù Cristo. Tu e che nessuno non è il tuo amore. Signore Gesù Cristo, chiedendo ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, vi dona l'unità e la pace secondo la tua volontà, perché vivi e vedi, nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. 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 Agnello di Dio che togli peccati nel mondo, che togli peccati nel mondo, dona a noi la pace. La pace del Signore sia sempre con voi. Grazie a tutti.